Si trova in Florida in stato di fermo Elisabetta Ferretto Tai, l'ex modello originaria di Montagnana, da 20 anni residente negli Stati Uniti. La notizia è stata diffusa dai carabinieri della compagnia di Este dopo gli accertamenti avviati a livello internazionale dalle autorità italiane in seguito alla denuncia presentata dalla famiglia. L'ex modella ha contatti costanti con l'Italia, con i genitori e il fratello che vivono a Montagnana. Tornata negli Stati Uniti dopo aver fatto visita a parenti e amici, di lei non si avevano notizie dal 22 aprile fino alle rassicurazioni arrivate ieri. Un sospiro di sollievo, anche se per ora non sono note le cause del fermo dell'ex modella, ora cinquantenne. Un profilo pubblico, quello di Elisabetta Ferretto Tai, che nel 2019 era stata coinvolta nelle vicende legate a Jeffrey Epstein, avendo denunciato le molestie subite da quest'ultimo dopo essersi avvicinata a lui tramite ambienti legati al mondo della moda.